Dopo aver visto questo, Nicolò ha dichiarato questo Vai! Nove! Lega! Ma sei convinto? Noi spingiamo al sud tutta questa mandra di tifolchi che infestano tutti i luoghi del mondo Spettacolo ragazzi! Pro Miconos 2009 è lui, è lui, mamma mia! Fa paura, ha un po' sonno però fa paura ragazzi! Spettacolo Nicolò è leghista! Guarda che spettacolo, guarda che smadiglio spettacolo, non ce la può fare!